Cosa fai qui? Ma io già abito qui. Ah, fai bene a piantare dei scemini. Mi ricordi tanto la mia nonna? E chi è la tua nonna? Ma come, lo sanno tutti. La gallinella rossa. La gallinella rossa è rossa lunedì. La gallinella rossa è rossa martedì. La gallinella rossa è rossa mercoledì e giovedì e venerdì. E il sabato cos'è? La gallinella rossa è il sabato cos'è? Ti vedi la tua palena e ti dirò perché... Corso sui piccaglia. Ma l'hai metteato anche il naso. Ma così mi diventerà patatoso. Ma il tuo naso è già patatoso. Ma non è vero. Il mio naso è picc... Senti, mi racconti la storia della mia nonna. Cos的 di giaskin. Senti, mi racconti. Scari di gi shrugza. Questa collinella, vuoiे. Passaga, nulei. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Più forte, più forte. Non mi ce ne mai. Più forte ancora. Non mi ce ne. Più forte ma con molta... Adesso dobbiamo mettere il murino un po' più dritto. Ehi, lo posso mettere in moto? Cosa vuol dire? Lo metti in moto io, sono brava sai? Mettilo in moto, vediamo come fai. Ehi, bravo. Ehi, bravo, bravo. Ehi, bravo. Ehi, bravo. Ehi, bravo. Ehi, bravo. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti